A 6 chilometri da Bassano del Grappa troverai il fascino e l'emozione di un sogno all'hotel-ristorante I Cavallini. Il ristorante, dotato di 60 coperti, è in grado di ospitare cene private, cene d'affari e incontri di lavoro o ricorrenze in genere. L'hotel-ristorante I Cavallini dispone di 15 camere di recente ristrutturazione per una ospitalità ad alto livello. Hotel-ristorante I Cavallini. L'eleganza, l'armonia e lo stile sono accompagnati da un raffinato servizio. Hotel-ristorante I Cavallini, via Trento, Solagna, Vicenza. Domenica 28 marzo a Pove del Grappa mostra prodotti derivati, piante vivaistiche e fiori per la 29esima Fiera Mercato dell'Olivo. Apertura alle ore 9 presso il piazzale del municipio. Chi non ricorda il marchio Diadora? Lo abbiamo visto in bella mostra sulle maglie della nazionale italiana di calcio, oppure attraverso i campioni di ieri ma anche di oggi. Roberto Baggio, Filippo Inzaghi, Alain Prost, Ayrton Senna e tantissimi altri ancora. Il prestigioso marchio italiano è stato rilevato nei mesi scorsi dalla famiglia Polegato, tanto per intenderci Geox. Lo stesso Mario Poletti Polegato con il figlio Enrico hanno voluto ripartire dalla storia di questo prestigioso marchio attraverso il museo della scarpa più sportiva del pianeta. Oggi è una giornata importante non solo per lo sport italiano e per il ciclismo, che oggi parliamo del ciclismo femminile, ma è importante anche per la Diadora, un grande marchio dello sport italiano, una grande storia. Diadora ha vestito i più grandi campioni non solo italiani ma del mondo, che stava per essere sepolto. È stata un'iniziativa nostra, della mia famiglia, quella di investire in questo marchio e di rilanciarlo, con l'obiettivo di non solo di rilanciare il marchio, ma di farlo venire uno dei marchi più importanti dello sport. Purtroppo noi che italiani, che siamo anche molto patriottisti in un certo senso, abbiamo che nel settore dell'abbigliamento delle calzature sportive una forte presenza, una grande e massiccia presenza di marchi stranieri. Questa potrebbe essere veramente una grande opportunità per far vedere il nostro Made in Italy, la nostra capacità di creare e di vestire gli atleti secondo lo stile italiano. Questo è molto importante. La Diadora oggi incomincia la sua campagna di sponsorizzazioni con questo evento, con il Giro d'Italia femminile. Diciamo che ha già incominciato anche lentamente in altri settori del calcio, però il nostro obiettivo è quello di coprire tutti gli sport. Lo sport oggi io ritengo che anche da un punto di vista etico è una delle cose che l'uomo ha bisogno,
perché in un momento così di tensione, anche di livello economico, di livello politico, la gente ha bisogno anche di sognare, di divertirsi. E tutti coloro che lavorano attorno allo sport, secondo me, devono essere apprezzati. Quindi gli sponsor, che costituiscono uno degli elementi fondamentali per sostenere lo sport, sono importanti. Quindi Diadora verrà sicuramente uno degli sponsor più importanti dello sport in Italia. Una storia che oggi vuole consegnare il presente in rosa, sì, perché proprio presso la sede della Diadora si è presentata la 21esima edizione del Giro d'Italia Donne. Questo grazie a Maurizio Fabretto, manager della Diadora, ma anche presidente della squadra Safi Pasta Zara, una delle società ciclistiche più forti al mondo e chiaramente tutta delle donne. Sempre detto con Fabretto, che io chiamo Beto, c'è un rapporto d'amicizia soprattutto, un rapporto d'amicizia che da qua è nata anche la passione per il ciclismo. Io col ciclismo ci sono sempre stato vicino perché pur avendo fatto altri sport però era in parte una parte dell'allenamento nostro, facendo arti marziali. Però oggi come oggi il ciclismo è un qualcosa che fa parte integrante anche nel mio modo di stare durante il fine settimana andando fuori in bicicletta, e abbiamo anche deciso 10-12 anni fa di utilizzare il ciclismo femminile soprattutto per il marketing della nostra azienda Pasta Zara. Ecco, voglio dire, le alchimie quando parlano di miracolo del nord-est, insomma, visto le strade che ci sono, i trasporti che ci sono, si può parlare veramente di miracolo, ma soprattutto il miracolo che sia da parte di questi imprenditori che non mollano mai. Abbiamo visto Polegato qua in Diadora, Pasta Zara, uno tra i marchi leader del pastificio. Diciamo che questo è il bello del nord-est, appunto imprenditori che si tirano sulle maniche, che lavorano, che non guardano l'orologio, che non guardano il tempo, dedicano tutto il loro tempo libero al lavoro e portare avanti le idee che credono e che vogliono crescere. Come diciamo qua noi in Veneto, tirarsi sulle maniche. Un Giro d'Italia dove vedono protagonista ancora una volta le tre Venezie e che organizzeranno a partire dal prossimo 2 luglio 3 delle 10 tappe partendo da Muggia in provincia di Trieste, Sacile in provincia di Pordenone e Caerano San Marco con la crono individuale proprio nella sede della Diadora. Il giro si concluderà l'11 luglio presso l'autodromo di Monza. Renato Di Rocco, insomma, Giro d'Italia Donne, una bella sede, la Diadora nel nord-est, insomma, vogliono rianimare sia l'attività delle scarpe grazie alla Geox, a Polegato e soprattutto rilanciare il ciclismo in rosa. Sicuramente è una zona di alta tecnologia e un bel polo di riferimento industriale per tutta l'Italia. È molto bello che ospitino il Giro d'Italia Donne che sta crescendo con una nuova organizzazione, sempre legata a Giuseppe Rivolta e a Sara Brambilla, però insomma, la federazione ha inteso rinnovare l'accordo con loro per altri 3 anni, c'è molto entusiasmo dal pubblico presente, per cui siamo molto contenti che l'attività femminile ormai abbia conquistato un posto di pari dignità con l'altra attività maschile che continua a crescere. Roma ha aperto un bel dialogo con il Veneto. Ma sicuramente sono con il Triveneto dal punto di vista di politica sportiva è stato sempre il mio riferimento fin dall'inizio, per cui credo che dopo 4 anni di lavoro i risultati si vedano, nel senso che a parte il Veneto ha un territorio, una passione, una cultura di ciclistica di alto livello, però insomma io credo che nonostante i momenti di crisi questa si stia rinnovando, l'entusiasmo, i dirigenti, le società sportive, i tecnici, credo che insomma stiano tutti remando nella stessa direzione per fare sempre meglio. La felicità di tale evento lo si può notare dal viso radioso del presidente Bruno Capuzzo, che da quando si è instaurato in cabina di comando del Comitato Regionale Veneto circa un anno fa ha già raccolto grandissime soddisfazioni sia a carattere personale nonché in ambito sportivo. Il presidente Renato Di Rocco ha detto che comunque politicamente il dialogo tra Roma e il Veneto è positivissimo, è cresciuto, è sempre un punto di riferimento. Sì, e dobbiamo anche continuare in questa maniera, c'è sempre stata un'ottima sintonia con lui e con i nostri dirigenti nazionali, non per ultimo il discorso con il vicepresidente Milani, il Forcolin stesso che quando c'è stato bisogno giustamente Renato ha chiesto e ha detto guarda siamo un po' così quasi in difficoltà con la settimana tricolore, però
il popolo veneto, chiamiamolo in questa maniera, proprio la passione veneta, la si vede quando è il momento del bisogno. Un comitato regionale che rilancia positivamente con il Giro d'Italia delle donne, insomma propone quasi per intero il percorso dedicato alle donne. Sì, non è il Giro del Veneto, è il Giro d'Italia e deve rimanere tale. Giustamente c'è una preminenza veneta, questo ulteriormente ci gratifica, ci rende orgogliosi ma nel contempo anche responsabili dell'altissimo peso dal punto di vista organizzativo che ci compete. Non ci spaventa perché sappiamo che alle spalle ci sono le società veramente più che blasonate, quelle società che da sempre hanno fatto il ciclismo pedalato, organizzato con la A maiuscola. Raul Live dal vivo. Teatro Vivaldi di San Giuseppe di Cassola. Sabato 20 marzo alle ore 21. Ingresso 5 euro. Ragazzi al di sotto dei 12 anni, l'ingresso è gratuito. E lui sì, e spara bene, spara a tutti, e spara attento, lo sa. Sono Romano Cornale, testimone e aspiratore per l'Italia dell'Agostino Braurei. Vi presento la mia cucina bavarese, con zuppa di porcini, il goulash con patate, lo stinco cucinato sul forno a legna, il radicchio con lardo e aceto di birra e poi abbiamo il tris tipico della birreria e il famoso Weisswurster con la senape di Monaco e la Weissenberg. E per finire i dessert con la Sacher e la torta di ricotta. E il tutto accompagnato con l'Augustiner di Monaco. Presso il centro sportivo Al Sole a Fontaniva, in provincia di Padova, si è svolta la serata dedicata alla spedizione ciclistica alla scoperta di Giovanni Battista Belzoni, egittologo vissuto a cavallo tra il Settecento e l'Ottocento. Il gigante padovano è stato protagonista di moltissime scoperte, tant'è che il personaggio di George Lucas, Indiana Jones, proprio a lui si è ispirato. Ma la serata ha voluto testimoniare attraverso il gesto atletico di 7 ciclisti che nel novembre scorso hanno pedalato in terra egiziana, creando una sorta di gemellaggio con l'ospedale di oncoematologia del Cairo con il centro di Padova. Questo è un compito che dobbiamo portare avanti sino a quando la leucemia verrà debellata e ahimè per arrivare a questo dobbiamo continuare la lotta per questo brutto male. In che modo? Cercando e sostenendo la ricerca, neanche a farla apposta. Proprio questa sera volevo farvi vedere, va bene, voglio anche farvi vederlo per la telecamera, il primo acquisto che abbiamo fatto di un macchinario per cercare di migliorare e accelerare quella che è la raccolta e la funzionalità delle cellule staminali. Ecco, l'AI in questi giorni ha acquistato una nuova macchina, un nuovo attrezzo per poter accelerare a individuare più velocemente le cellule staminali. Questo appunto questo è molto importante. Dal ritorno dall'Egitto con questa biciclettata, insomma, che ha portato più che altro la testimonianza dei valori veramente della solidarietà, cosa vi siete portati qui in Italia? Una cosa molto importante è questo famoso gemellaggio e questo qua ha riempito il cuore di soddisfazione perché ok, i bambini italiani fortunatamente sono molto seguiti, ma il nostro messaggio è arrivato sino in Egitto dove siamo andati a fare questo gemellaggio e continuano a telefonarci per poter scambiare tutte quelle notizie, per poter arrivare anche loro a quel benedetto traguardo che siamo arrivati noi, che comunque non è il traguardo finale, ossia vorrebbero arrivare al 78-80% di guarigione, dove ahimè adesso è arrivato al 30%, malgrado abbiano una struttura molto innovativa, molto moderna, manca la specializzazione, mancano gli elementi principali, i medici, i ricercatori.
Grande sensibilità da parte del presidente del Panato Club di Cittadella, Flavio Dalmaso, che per l'occasione ha fatto un'offerta all'Associazione Italiana contro le leucemie infantili. Le offerte testimoniano la sensibilità delle persone, le quali danno la possibilità al centro di oncoematologia di Padova di potersi attrezzare di macchinari sempre più all'avanguardia. Noi l'attività dell'unità di trapianto, in particolare del laboratorio delle cellule staminali, e con l'attività anche di banca di sangue cordonale, aveva bisogno di questo macchinario contaglobuli per facilitare il lavoro, per renderlo più organico ed utile, ecco, senza dover spostarsi in altri ambienti o in altri laboratori. Per cui l'AIL si è prestata per questo macchinario che ha un costo non indifferente. Cosa vuol dire? Io anche nella scorsa intervista qualche tempo fa le ho detto cosa vuol dire arrivare a casa dopo una giornata di lavoro. Ci sono dei lavori che chiaramente porti a casa dei pensieri, ma ci sono alcuni, come in questo caso, che porti a casa veramente non soltanto dei pensieri ma delle angosce. Beh, diciamo che a volte si arriva a casa angosciati ed è una cosa che mia moglie mi vorrebbe evitare e quindi cerco in qualche modo, si porta a casa le angosce, ma anche condividerle a volte consente in ogni caso si porta anche a casa momenti di gioia. L'altro giorno una cosa semplice, naturalmente pensando ai nostri ragazzi, ai nostri ospiti, diciamo, proprio la mamma di un ragazzo provato diceva: noi veniamo qua volentieri perché sentiamo che questa è la nostra seconda famiglia, e quindi questo è un indice che l'attenzione, quello che si fa, cioè i genitori capiscono tutto l'impegno che comporta, è un impegno che va commisurato e mira a offrire il meglio, e quindi queste sono soddisfazioni, sono cose, torni a casa stanco, a volte con angosce, ma nello stesso tempo rivitalizzato da questa attenzione, in questi aspetti di umanitizzazione. Vogliamo dare una nota positiva, comunque grazie al complesso dell'AIL di Padova che fa tendenza in tutta Italia, questa malattia fa meno paura rispetto a una volta. Ecco, un dato, quale può essere un dato certo per la guarigione, per la speranza anche per i familiari, mi viene in mente? La leucemia linfatica è il paradigma del successo della medicina moderna. Nell'ambito di questi ultimi 35 anni la leucemia linfatica del bambino è stato uno dei maggiori vanti della medicina moderna. All'inizio degli anni 70 20-25% dei bambini avevano la possibilità di guarire, quindi era considerata ancora una malattia curabile, per modo di dire. Al momento attuale, e noi ne siamo partecipi, consapevoli, l'80% dei bambini con leucemia linfatica ha la probabilità di guarire, quindi cambiamento epocale. L'AIL di Padova, attraverso il presidente Armenio Vettore e gli eventi promossi da Franca Lovisetto, non si limitano soltanto nel raccogliere fondi per la ricerca, ma danno la possibilità alle famiglie che hanno dei parenti colpiti da questa tragica malattia di poter soggiornare nelle varie location messe a disposizione dal centro per stare vicini ai propri familiari. Un gesto concreto per dare coraggio e speranza a queste persone già minate nel proprio spirito. Un messaggio di speranza lo ha portato Gianmarco Agostini, che alle soglie del professionismo nel ciclismo fu colpito nel 1992 da un cancro al cervello. Bella e commovente la sua storia, che ha profondamente toccato le sensibilità delle persone presenti. Fino al 92 avevo tutto, avevo il mondo in mano perché avevo il contratto per passare professionista, Olimpiadi, campionati del mondo, avevo vinto più titoli italiani, avevo vinto tutto. Ero sulla bocca di tutta la gente perché tutti mi volevano come atleta, come personaggio. Ero in ritiro con la nazionale a Mosca e per battere il record italiano ai campionati europei, e mi sono trovato un fortissimo mal di testa. Sono tornato, il professor Dal Monte mi ha detto sarà una piccola sinusite, ti curi. E invece sono tornato dopo 2 o 3 mesi e mi è ritornato questo male. Mi hanno portato in ospedale mio padre, mi ricordo ancora che gli hanno chiesto a mio papà se era una persona drogata, da quanto male ero messo. Quindi fai conto te come ero preso male, anche se fra parentesi penso non siano cose da dire a un genitore quando già hai il figlio che sta male.
Mi hanno fatto una prima attacca e mi hanno riscontrato che avevo un angioma, un tumore sul cervelletto, tra il cervello e il cervelletto, dove passa il liquido cerebrale. Io mi sono visto il mondo crollare addosso, perché io avevo in mente ancora il passato professionista, avevo la bicicletta e sai, noi eravamo giovani, quindi avevamo in mente solo di correre. Purtroppo mio papà invece gli avevano detto che c'era un rischio altissimo, perché c'era questo tumore che se tutto andava bene io restavo paralizzato. Il 24 novembre dello stesso anno mi hanno fatto l'operazione di 14 ore, che mi ha operato il primario Mingrino, il dottor Faggin. E niente, io mi sono svegliato dopo 6-7 ore, ho aperto gli occhi in sala di rianimazione per circa 30 secondi, non sapevo dove ero, chi ero, cosa facessi là, e ho visto una luce immensa e avevo chiesto ai dottori cosa facevo là. Loro mi hanno detto: guarda, aspetta un giorno e poi ti portiamo in reparto. Io ho ripreso sonno, nell'arco di 5 minuti mi sono risvegliato e ho visto una luce bianchissima. Da una parte c'erano i miei genitori, la mia famiglia, e da un lato c'era questa luce immensa. Mi sono svegliato dopo un'ora, ero sul letto dell'ospedale vicino ai miei genitori, avevo, mi ricordo, cannette che mi giravano dalla testa, dappertutto, avevo tutti i capelli tagliati. Io che sono sempre stato, come ben sai te, un po' per i capelli, mi piaceva sempre di essere all'ultima moda. E mi sono svegliato, ti ripeto, dopo 5-6 ore che mi hanno portato in reparto, ancora tutto intontito. Mi hanno fatto una seconda operazione ancora perché ero entrato ancora in coma, perché non avevo supportato bene il rapporto del liquido cerebrale alla testa. E niente, mi hanno mandato a casa il 24 di dicembre, non ero ancora pronto per tornare, però mi avevano detto che mi facevano passare il Natale a casa. Mi avevano fatto cortisone, ero arrivato a pesare 120 kg e adesso sono 70 kg, quindi fai conto te, circa 40 kg in più. Però la voglia mia dentro era solo quella di vivere e non avevo più in mente la bicicletta, avevo più in mente niente. Sono tornato a casa invece, guardando ancora per televisione i miei compagni, Pantani, Pontoni, quella gente là, mi è venuto dentro la voglia di dire: Agostini, devi ancora dimostrare quello che sei. Sono ritornato a tornare in bici ancora contro il parere di tutto, di tutti, dei dottori, e nel 95 sono ritornato a correre ancora con la squadra di Bariviera, sono ritornato a vincere. Nel 97 sono ritornato professionista con la Denardi, ho vinto la prova di Coppa del Mondo, campione italiano. E per me, penso che al di là del lato sportivo, là ho coronato una cosa che ho detto: Agostini, sei tornato sano, quello di prima. E quindi come ce l'ho fatta io a tornare a vivere, a correre, a tornare, fra parentesi, a essere un campione del ciclismo, penso che tantissima gente che si vede al momento con le mani legate, che si vede tutto il mondo contro perché i dottori hanno detto che non c'è niente da fare, di tenere duro, come ce l'ho fatta io a tornare a correre, come ti ho detto prima, anche loro ce la fanno, ce la devono fare a tornare a vivere. Quindi un messaggio grandissimo per tutte le persone che stanno vivendo e per i familiari, che è quello di tenere duro, perché la vita è bella e bisogna viverla fino in fondo. Ma un'altra iniziativa promossa dall'AIL per aiutare la ricerca è la crociera sul Nilo, che partirà il 9 maggio e farà rientro il 16 dello stesso mese. Un'altra occasione per farsi e fare del bene. Il centro revisioni Autofficina Sandri è autorizzata dalla motorizzazione ad eseguire revisioni moto e certificata ISO 9002 come autofficina di riparazioni multimarche. Il centro revisioni Autofficina Sandri lo trovi a Belvedere di Tezze sul Brenta. Siamo in clima di par condicio. E noi della Voce non vogliamo incorrere in infrazioni nel proporre servizi che in qualche modo richiamerebbero l'attenzione su questo o quel politico. Per cui, con grande piacere, vogliamo proporre alla vostra attenzione una splendida storia di aggregazione sportiva, di una società sana con valori di autentica solidarietà umana. La società che oggi vi vogliamo raccontare è la World Service Group, che grazie al proprio presidente Massimo Levorato ha presentato presso il ristorante La Bulesca di Rubano, in provincia di Padova, i suoi 18 pupilli diretti da Endrio Leoni. Tanto per capirci, l'uomo che nel 1992 vinse la tappa del Giro d'Italia professionisti proprio a Bassano del Grappa. Si diceva di una società sana, con grandi sensibilità, tant'è vero che la dirigenza ha voluto ospitare Sammy Basso, il ragazzo colpito da progeria, detta anche malattia dell'invecchiamento precoce. Al piccolo grande Sammy gli è stato donato il vestiario sportivo della World Service Group, ma non solo, la stessa azienda si è resa protagonista nei mesi scorsi di una grande offerta alla fondazione da cui prende proprio il nome Sammy Basso. Dialoga con la sofferenza del ciclismo, ma ha bisogno il messaggio di Sammy Basso per arrivare di
tramite di persone che te lo facciano arrivare, e devo dire che tu sei stato uno di questi. Hai posto il problema in occasione di una tua trasmissione che mi ha molto colpito, e così sei riuscito ad arrivare. Quindi il problema esiste, c'è, ma ci vuole chi ti sensibilizza, chi ti scuote, perché rischi di non vederlo. Auguri per questa stagione, so che non premi i tuoi atleti per le vittorie, però se arrivano, insomma. Sì, certo, naturalmente. Io non ho mai messo ansia ai miei atleti, perché ho la fortuna di poter essere sponsor e presidente, quindi non ho bisogno di ricercare, diciamo, il budget a tutti i costi per fare la squadra l'anno 21. Quindi i ragazzi si devono divertire, integrare, devono trovare un bel gruppo di amicizia, e questa è la nostra filosofia, il fatto che si diventino insieme amici nel tempo, un po' come è successo a me. Oggi mi ritrovo, pensa, con ragazzi che correvano con me da dilettanti, da juniores. Questo è un valore aggiunto. Molte le autorità sportive presenti all'evento: Stefano Tacconi, portiere della Juventus e della nazionale italiana, Claudio Chiappucci, che da solo riempiva i velodromi di tutta Italia, Paolo Bettini, immenso campione fuori e dentro il ciclismo. Il compiacimento delle numerose persone che si sono strette all'evento è stata la chiarezza degli interventi ben diretti da Alessandro Fabretti, i quali hanno spinto lo sport ma senza mai perdere l'obiettivo della formazione scolastica, alchimia indispensabile per creare uomini prima e semmai campioni dopo, come Rossi e Zordan, che nel 2009 si sono laureati campioni d'Italia. Un gran gruppo, un grande sponsor, una persona eccezionale che ha corso in bici. Non è da tutti i giorni trovare un grande sponsor, una grande persona che sa cosa vuol dire fare fatica in bici. Massimo Lavorato questo lo sa benissimo, ha creato un gruppo fantastico, e giocando, ma come dicevano prima, le vittorie non guastano mai, e avranno sicuramente il potenziale per farle. A noi della Voce ci stanno a cuore le alternative al divertimento. Se queste parlano di sport, oggi più che mai questi dirigenti, che rilanciano con forza e professionalità la pratica sportiva, riescono a contrastare i modelli scellerati che vediamo tutti i giorni nelle cronache dei vari telegiornali. Un uomo che è l'emblema della chiarezza e della vita sana è il Diablo, che a distanza di alcuni anni, da quando ha smesso di pedalare, sfoggia ancora un fisico da ragazzino. Tu non hai mai avuto peli sulla lingua, cosa pensi di Massimo Lavorato? Ma non abbiamo mai corso insieme, però è strano vedere qualcuno che ancora oggi nel ciclismo ci creda così fondamentalmente tanto, soprattutto in una categoria inferiore, no? Perché noi abbiamo bisogno di categorie inferiori, perché quando parli di sponsorizzazioni si va sempre a pensare al professionismo, però dobbiamo avere anche le categorie che devono poi un domani essere professionisti, cioè i giovani vengono fuori da queste squadre, qua hanno l'opportunità di crescere, di diventare l'opportunità di diventare qualcuno nel mondo dello sport, in questo caso il ciclismo, quindi spetta adesso agli atleti dare le soddisfazioni a chi gli dà l'opportunità, che gli dà i mezzi e che li prepara al loro futuro. Rino De Candido, allora una bella situazione, World Service Group, insomma una bella fucina di campioni. Ma sicuramente è una grossa società, sono rimasto meravigliato anch'io in modo positivo, perché effettivamente è una grossa società, potrebbe tranquillamente essere una buona squadra come Under 23. Invece è un team juniores molto organizzato, e questo fa molto piacere, perché dà tutte le possibilità a questi ragazzi di potersi esprimere nel miglior modo possibile. Grazie quindi a tutte le persone e dirigenti come la World Service Group, che con passione si dedicano alla crescita sana dei nostri giovani.